Sera dammi una saglietta, tu sai a tu sai a tu. A 100 anni dalla sua scomparsa, avvenuta a Napoli il 2 agosto 1921, il Festival Puccini di Torre del Lago ha celebrato lunedì sera Enrico Caruso, considerato dagli addetti ai lavori la più bella voce del secolo. Il tenorissimo, che fu anche la prima icona pop italiana nel mondo, è stato omaggiato nel Gran Teatro in riva al Massaciuccoli con lo spettacolo Caruso Forever. Lo scrittore Stefano Massini, insieme all'orchestra del Festival Puccini, ha raccontato con i suoi affreschi narrativi il grande tenore napoletano. Caruso Forever ha avuto come protagonisti Stefano Massini e i solisti Marco Berti, Marco Miglietta e Claire Coulen, sotto la direzione di Alberto Veronesi sul podio. Un programma di arie tratte dalle opere che Caruso interpretò nel corso della sua carriera e che segnarono tappe significative della sua storia artistica, da Fedora, uno dei suoi primi successi, a Celeste Aida, uno dei suoi grandi successi discografici. E la voce deve essere dolce, non deve essere che viene, come racconterà Massini, viene dall'idea del canto napoletano, cioè dall'idea di un canto dolce che affascina. E questa è stata la grande lezione poi su tutta la scuola di canto fino ai nostri giorni. È bello fare squadra e costruire sinergie per la promozione delle attività culturali della nostra bella Toscana, ha detto Maria Laura Simonetti, presidente della Fondazione Festival Pucciniano. Sinergie importanti perché ci consentono di amplificare i messaggi e soprattutto di ottenere maggiori ritorni dalle risorse che gli enti pubblici investono per sostenere le nostre attività.